Io sono il numero zero Facce diffidenti quando passo allo straniero In sclero, teso vero, testo scuro Finchio la mia testa contro il muro Sono io l'amico di nessuno e stai sicuro Resto fuori dalla moda e dallo stadio Fuori dai partiti e puoi giurarci Io non sono l'italiano meta Ma un cane senza museruola La N è la doppia F a passaparola Cinco canta che ti passa Ma non mi passa più, testa bassa La repressione mi butta giù, schiaccia Quando lo spirro mi dai pugni nella faccia Per me lo stato è solo stato di minaccia Quando vedo il tunisino all'angolo che spaccia La nera presa schiaffi dal magnaccia Io so che tutto made in Italy perciò Non chiedermi se canto forza Italia o no Non è no, è la mia posizione È di straniero nella mia nazione Non è no, è la mia posizione È di straniero nella mia nazione Non è no, è la mia posizione È di straniero nella mia nazione E non è no, è la mia posizione Siamo qui per dimostrare insieme che la nostra umanità è una e che non ci stiamo al razzismo, a quello di destra e a quello di sinistra, a quello che viene con le leggi e a quello che viene con gli imbrogli. Siamo tutti qui, lavoratori italiani e immigrati, ma ci voleva il pacchetto di sicurezza per scedere in piazza. Questo governo attacca indifferentemente lavoratori italiani e immigrati, i lavoratori immigrati con un pacchetto di sicurezza che li fa diventare invisibili, si comporta con i lavoratori come un elastico, allarga o stringe la loro presenza a seconda di quello che serve padroni! Noi non ci stiamo! Quando è che ci ribelleremo? Quando è che faremo qualcosa? Quando vengono a cacciarci noi? la lotta è una sola! Siamo tutti clandestini! Mareni! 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 Saluto! Saluto di donne, di ragazze, dei loro figli che subiscono continuamente, ogni giorno, forme di razzismo! Quando andavo a scuola da bambino, la gente nella classe mi chiamava marocchino, terrone! Muto! Torno un po' da dove sei venuto e questa è la prima roba che ho imparato in assoluto! La seconda è che sei fatto negli stati in cui ti siedi, quando sento la pressione dalla testa ai piedi, la situazione per me non cambia, era merda, resta merda, cani della strada, razza bastarda, alla sbarra, sotto accuse, ed ogni giorno c'è un buon motivo, e la giuria ha già detto che il mio verdetto è negativo, straniero nella mia nazione, perché qualcuno vuol mettere fine alle storie di un guaggione! La tensione in strada sale a mille, vivo questa situazione sopra la mia pelle, giorno dopo giorno, notte dopo notte resto allerta, guardo le mie spalle, anche se la strada è deserta, stesso film, stessa storia, ne fa già salvato quindi resta in memoria, e un guagliore mette a fuoco il suo pensiero, resto fuori perché io sono lo straniero! E non è noi, è la mia posizione, è di straniero nella mia nazione, E non è noi, è la mia posizione, è di straniero nella mia nazione, E non è noi, è la mia posizione, è di straniero nella mia nazione! E la mia posizione